E la chiamano estate A volte mi chiedo cosa sarebbe di noi se avessimo fatto come tutti quelli che si amano se potessi morderti le labbra e stendermi sotto di te forse non ti sentirei mai così vicino come adesso Fatti una volta Ti sopra Ma io sono te Soprattutto gli occhi non vedo che te Ti amo Anna Io credo che Anna non ti abbia mai dimenticato Dovresti farti vivo Chiamala Hai il mio permesso Sei pazzo? Ci sono dei camerini liberi Vieni con noi Perchè non vuoi? Ti ho detto di male Lascia Smettila Tieniti il resto Adesso però voglio che mi guardi negli occhi Tu guarda quel figlio di puttana che gioiellino che ci tiene nascosto Ma non si fa così Sto distruggendo l'unica cosa bella che ha nella vita Aiutami tutti tutti Qualcuno mi deve aiutare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti